Allora signori e signori stiamo per introdurre un ospite veramente eccezionale e per questa occasione i cantabali, si può quasi intuire chi sia, questo ospite famoso sulle piazze di Irolo, fuori Irolo, dell'Emilia, della Lombardia, dell'Italia e del mondo. Allora questo ragazzo, questo ragazzo dice ma come mai, come mai tu hai a che fare con i cantabali drum? Andiamo indietro oltre vent'anni fa, quando eravamo lo spazio aperto, che allora Guglielmo era un ragazzino e fu il primo che faceva il duento con l'Erminio. Un applauso con l'Erminio. Allora grazie mille di cuore ai cantabali che mi hanno chiamato questa sera, è un punto riduciare una serata all'ombra per questa sera, quindi sono lusingato, io personalmente ho rinunciato volutamente, quindi grazie a Angelo, grazie a Erminio, grazie anche a Fausto, Angelo e con Angelo e con Erminio siamo legati al teatro e quindi non potevo effettivamente mancare questa sera. Signori avete mangiato e penso che ho capito che avete mangiato molto bene e com'è giusto introdurre questa canzone, è una canzone che ricorda il cibo di Irolo, ma non solo di Irolo ma dell'Emilia. Signori per voi i cantabali good game. Le mani, le mani! E la perla di me, la perla di tuta mania, good game. Con la la nevo forso, mi magnaremo un paro, good game. Ti passo l'acquiret o l'errea. Good game! Good game! Ama vita è tutto, che esagera il tuo cosmo, Kugge. Attita per la reina, però lì va la pena, Kugge. Siete, ti fa il sol, il calcura e l'olè il re, Kugge. E n'è tutto il faccio, lì mai come un deficiente, Kugge. Detto pure il calcura, non è tornato a fettarmi me, Kugge. Ti fa sol, il calcura e l'olè il re, Kugge. Grazie.